soldato nemico in arrivo andiamo soldato nemico in arrivo ostile in discesa nell'area occhio in alto ostile in discesa nell'area occhio in alto soldato nemico in arrivo UAB nemico in volo nemico in discesa nell'area occhio in alto zone d'atterraggio principali marcate UAB nemico in volo UAB nemico in volo soldato nemico in arrivo nemico in discesa nell'area operativa nemico in discesa nell'area operativa ok andiamo nemico in discesa nell'area operativa ostile in discesa nell'area occhio in alto UAB nemico in volo UAB nemico in volo UAB nemico in discesa nell'area operativa soldato nemico in arrivo Ucidermi quando potevano soldato nemico in arrivo UAB nemico in discesa nell'area operativa bisogno di medicinale UAB��요 UAB nemico in discesa neggeri Occhio in alto! Wabee nemico in volo! Ostile in discesa nell'area! Occhio in alto! Wabee nemico in volo! Wabee nemico in alto! Wabee nemico in alto! Wabee nemico in alto! St even though! Wabee nemico in alto! operativa, ostile in discesa nell'area, occhio in alto. Ostile in discesa nell'area operativa. Ostile in discesa nell'area operativa. Ostile in discesa nell'area, occhio in alto. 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 Ostile in discesa. Ostile in discesa. Ostile in discesa. Sono incazzato l'ero Ostile in discesa nell'area, occhio in alto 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 NEMICO IN DISCESA NELL'AREA OPERATIVA RICOGNIZIONE IN AVVICINAMENTO JAKUAR 3-0 CONFERMATO FATTUGLIAMENTO UAV INIZIATO RICOGNIZIONE IN CORSO NEMICO IN DISCESA NELL'AREA OPERATIVA JAKUAR 3-0 CONFERMATO FATTUGLIAMENTO UAV INIZIATO UAPTI IN NEMICO IN TODO NEMICO IN DISCESA NELL'AREA OPERATIVA NEMICO IN DISCESA NELL'AREA OPERATIVA NEMICO IN DISCESA NELL'AREA OPERATIVA ATTENZIONE UAV IN RIENTRO FORSATO ATTENZIONE UAV IN RIENTRO FORSATO PER FARE RIFORDIMENTO Attenzione UAV in rientro forzato per fare rifornimento. Ostile in scesa nell'area. Occhio in alto. Soldato nemico in arrivo.